Nonna, che si mangia oggi? Oggi si mangia leggero, due chili di... E basta? E basta. Amici miei, vogliamo dedicare questa canzone contro il 5G perché è ora di dire basta con Mercurio Cappellinazote. Devono capire che è rotto le palle, Borioni, perché i vaccini ci trasformeranno. Uber, fake news. È un fake news. Siamo a me perché è caldo. Musero là sotto il mento. Posso metterla a passarmi la mascherina? Ah no? Vate in casa con le tende, lovate l'assorbente, un tutorial su YouTube. 8 di mattina non ci ho volo, sono stanco, ci ho lezione, non la seguo, ci ho caportare sotto mano, lo schermo qui di fianco con arpa, non mi ha scappato il voltio, giusti della buonarco, in vostro posto. Volando sul vento. Bambino sta fingendo. Finto bad boy, no plus, sto correndo. Flexo e role, flexo le easy con i soldi. di mia mamma come è tutto molto pesi Pa-pa-pa-ra-pa-ra-pa-ra-pa-ra-pa-ra Cascini con i gattini Cani orrendi e fiorellini Buongiornissimo cuoricini Lui non si vaccinerà Sui social media Canteremo, penseremo a un rimedio La pubaleremo come Charlie Lamento Contro i boomers Ce la faremo! Che succede? Questa è l'estate più urlente degli ultimi cento anni, cento anni, chi l'avrebbe mai detto? No! C'è chiaramente questo rischio, c'è... Cagno orrendo e fiorellini, buongiornissimo cuoricini, lui non si vaccinerà! Su social media canteremo, penseremo a un rimedio, balleremo a pregiarli da meglio su Contro di Boobers! Boobers! Contro di Boobers!